e perché ci sono andato tutti gli anni per chi va è uguale anche oggi perché a me è arrivata avevo il padre per tutti gli anni poi arrivo a pochi anni per stare al mondo e là che vuole andare cosa dite a te? perché non pensavo a fare la bigola perché tu sei vecchio mi sono vecchio ma no lì ancora vengo ah no sono bravo ah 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 eh ma no ma no ci vado ah guagli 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 perché non vedo le occhine a chi stava e poi dopo vieni via presto vieni via presto perché stai presto a prendi un piatto da bigola e poi vieni in casa e capi? andiamo là adesso che vai ora se tu hai cadere o vieni vesti vieni in mega benin poi chiedi vieni a vestire vieni a vestire vieni a vestire vieni a vestire perché che è freddo eh No, no, sto attento a trasferire la strada. A parte, e io mi incastro a sera a presto. La mia vita, ho la maniera su quanti vivi, mi raccomando i vecchi. Ah, ovvero, ovvero, ovvero. Beh, per bell' in stalla, che mi vieno rauvare le schicke männen, eh? Eh, jo, venni. Va, per bell' ne. Vieno rauvare le schicke männen, eh? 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti